A pochi minuti dal centro storico di Firenze, Osteria Pizzeriare Matto è il luogo ideale per assaporare il piacere della buona cucina. Da noi troverai gustosi piatti a base di pesce, sempre fresco o di carne, pizza cotta nel forno a legna e un'infinità di dolci per deliziare i palati più golosi. Osteria Pizzeriare Matto, la gioia del gusto e il piacere di piacervi.